Grazie Cerca Tira Tira E' in campo? Il numero alto No, no Magari sta lì ancora A bella c'è non c'è La giacca blu Filippo ancora la giacca blu No, direi che la giacca blu Oggi penso che sia rimasta a casa Alla pettorino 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 A meno tutto ciò che si muove sull'erba Tutto ciò che si muove sull'erba Tutto ciò che si muove sull'erba E' idiota Però ieri così Ha dato un filo conto quello che si muove sull'erba Fin�u Finno spazo Tu deve prendergli Partiti a ritmi bassi. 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 Partiti a ritmi bassi.